Allora, ciao ragazzi, mi metto in questo nuovo video, allora Partiamo dal fatto che io Scusate, ripeto, questo video qua Non lo volevo fare Perché è un ennesimo video sfogo Perché Io ci sono questi cavolo Presumo di account Non so se sono fake Che mi mettono se hanno dislike Ma se uno è intelligente Se ne va via Siccome questi sono Probabilmente tonti Non capiscono nulla Se ne vanno probabilmente via Comunque io Non mi voglio arrabbiare perché Io non mi voglio arrabbiare Non mi voglio Arrabbiare perché Non è che risolvo Più di niente Più di nulla non è che risolvo Nulla Ecco Ripeto Io Basta Molto detto Passaci sopra Passaci sopra Lo faccio Solo che C'è Ti omigliano Così Metteranno L'ennesimo like A sto video Ma Io mi rivolgo a loro Non con spirito di sfida Perché non voglio sfidarli Voglio rivolgermi a loro Dicendo Perché Non ve ne andate via Dal mio canale Via Fuori dalle Bip Non ve ne andate fuori dalle scatole Andatevene via Perché tanto sapete Che io dopo Mi fate arrivare all'ennesimo Mi fate arrivare Se dici Arrivare al All'incavolatura Più totale Più totale E Sapete che poi dopo Finite male Sapete Sapete Niente Io raga Non è inutile neanche Incavolarsi Inbestialire C'è inutile Usare Essere volgari Perché Perché l'ho Imparato anch'io Inutile Inutile Allora Tra l'altro Ho due novità Settimela prossima Perché oggi esce questo video E poi vi dico cosa Esce un video Che non vi dico Che non vi dico Perché è uno È un Video speciale E Quindi Allora Secondo Giovedì Ritornano I gameplay Ho trovato Per fortuna Il Metodo Per farli Perché Sono riuscito A fare una serie Di cose Allora Ce l'ho fatta Per fortuna Perché Perché se no Cioè A parte che Me l'hanno richiesti Me l'hanno richiesti Io le promesse Le mantengo Quindi Quindi Preferisco C'è Preferisco Quello C'è Quello Allora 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 Intornando sul discorso Di prima Che mi sono perso Voglio dire Se Cioè Se Cioè Se voglio Non so neanche cosa dire Cioè Se Questi Hanno proprio voglia Di Farmi arrabbiare Farmi Rivoltare Io mi rivolto Ma Proprio Brutalmente Blocco tutti Cioè Adesso Proprio Se ne sono Coalizzati Due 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 raga Due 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 Cioè Chi siete Che volete Dal mio canale Ve ne andatevi Da un altro canale Ma neanche gli altri canali Non potete infestare Gli altri canali Facendo Cioè Non potete Basta Io vi dico Uscite da youtube Quegli account fake Oddio Ho perso la luce Toglieteveli Perché Saprò che All'ennesimo Video Che Che è questo Che non avrà fatto Nulla Nulla Perché Sicuramente Non ha fatto nulla Niente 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 Avrò dei dislike Dei Dei cosi Perché se voi siete Spiegati Come l'anima Io Io Non so più Cosa fare Bloccarvi Siete Del cavolo Perché Io Boh Niente Cioè Boh Vabbè Se Se Volete smetterla Bene Se no Alla Faccia vostra Vi vorrei fare Tanto un gesto Ma non posso farvelo Perché Lasciamo perdere Allora Questo video Andrà pubblicato Alla faccia vostra Mi sono tanto Incavolato in questo video Perché È inutile Prendersela È inutile Girare intorno Agli argomenti Allora Perché se Voi Io Se faccio questo gesto Qua Che non posso Neanche farlo Perché È un'offesa contro Quelli che mi seguono Contro quelli che Contro quelli che Mi stimano Tra virgolette Se mi stimano E Quelli che Mettono sempre Like Che poi Tra l'altro Sono sempre In maggioranza Vabbè Io Non ho fatto Quel gesto lì Perché sarebbe Stato un'offesa Quindi Evitiamo E poi Avreste messo Di dislike Avreste qualizzati Contro qualcun altro Vabbè Perché Bisogna aspettarsi Di tutto Vabbè Fate Che volete Mettete Tutti i dislike Che volete E via Perché Perché io Non faccio i video belli Per quale motivo Mettete i dislike Io non lo so Vabbè Comunque Io non mi arrabbio Più di tanto Perché è inutile E anche i minacciarvi Vai Io raga Spero che il video Vi sia Per quelli che mi mettono Sempre il like Piaciuto Se avete voglia Mettete like O no O no Mettete tutti Tutti i like E dislike Che volete Che tanto Vai Niente raga Passate Dai miei social Se avete voglia Sempre Ciao Alla prossima Ciao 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 Grazie a tutti.